Buonasera a tutti, benvenuti al mio diciottesimo compleanno, spero vi divertiate, un bacio Ciao Alessia! Alessia? Tutto a posto? Questa festa l'abbiamo fatta per te io e mamma, nonostante tutti i nostri sacrifici ti vogliamo sempre bene, ok? Mi raccomando, ricordati di noi, ciao! Aguri Ale! Aguri Alessia! Buona festa di compleanno e buon diciott'anni! Ciao! Ciao! Ale, auguri, un bacio da me e Roby! Ti vogliamo bene! Buona festa di compleanno! Spero che questo giorno sia un giorno speciale per te, che gli vuoi dire tu? Ti vogliamo bene! Ciao! Protagonista sei tu! Aguri! Tutto a posto? Uh, saluta! Ciao! Saluta la camera! Saluta, saluta! Ciao! Saluta Alessia! Ah, là ci riprendono! Tutto a posto? Saluta Alessia, augurissimi! Saluta Alessia, stiamo facendo un Pokémon! Non c'è niente però! Aguri comunque! Agurissimi un bacione a forza! Sì, tanti ragazzi! Sì, tanti ragazzi! Fai tanti auguri! Fai tanti auguri a te! Auguri Alessia! Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! E facciamolo! Ciao! Ciao! Auguri Ale! Auguri Alessia! Non è un po' passato, mi dico? La casa Alessia! Ciao! Auguri! Gli auguri a te! Aguri a te! Tanti ragazzi! Non c'è niente paura! Allora siamo nella casa del grande fratello a fare gli auguri ad Alessia! Auguri! Senza Alessia però! Aguri Alessia! Adesso è quanto mi costi! Gli auguri a te! Ahahahah! Ahahahah! Ahè! Ahè! Ma cosa gli fai per regalo? Eh, cosa gli fai? Cosa gli fai per regalo? Che regalo fa? Cosa gli ho fatto? Cosa gli ho fatto? Cosa gli ho fatto? Gli ho fatto un bel regalo! Gli ho fatto un bel regalo! Gli ho fatto un bel regalo! E dove voglio andare? Eh non lo so! Noi vediamo! Noi mi hanno scogliato il regalo! E allora! La torre annunziata! Vabbè! Allora vabbè! Bellino azzurro! Dove faccio l'antanore? Vito azzurro! Vito azzurro! Vito azzurro! All'anno rinnovato! Va bene! Tanti auguri Alessia! Ciao! Alessia auguri! Alessia auguri! Alessia auguri! Alessia! Bellissima festa! Bellissima! È un compleanno! È un compleanno! È un compleanno! È un compleanno! Hai rilanciato una festa festa! Vabbè! È bellissima! Buonasera! Amore e auguri! Grazie! Grazie a tutti! Faccio come bella! Buonasera! Oh ma che è stato? Guarda che sto malgrando a fratello! Scusi come sei appicciato qua? Non c'è niente! Non c'è niente! Non c'è niente! No! Visto la limona? A me dove è grande? Che scrive con la cartuzza se la schiacci! Che la giunghi! No! Ma ho tu pezza pure Alessia! Ma non c'è niente! Non c'è niente! No! Tutto a posto? Alessia! Come faccio a metto play? No! Non c'è niente! Ma non c'è niente! Allora Alessia auguri! Alessia auguri! Auguri! Alessia, tutto a posto? Ma sto vedi che stanno facendo Alessia. Ma sto grande fratello. Già sei programma. Alessia, vabbè comunque augurissimi. Sei un infamone. Stiamo già zitti. Anche auguri uno. Va bene Alessia, auguri, ti vogliamo bene. Dai un bacio. Dai un bacio a Alessia. Lì sta Alessia, ti guardano. Ciao Alessia, ti vogliamo bene, sei bellissima. Sei sempre felice e sei sempre te stessa. Ciao amore. Tutto a posto? Ciao Alessia, stasera sei davvero bella, bellissima.